Nella poesia di Koseul Kim, che professoressa emerita di lingua e letteratura inglese a Seul, si avvertono influenze della poesia occidentale, spesso dichiarate in maniera esplicita come omaggi a poeti del calibro di Baudelaire, Dante e Eliot, solo per sottolineare come la poesia rinnovi in ogni poeta il tentativo di svelare l'inesprimibile. L'autrice riesce ad armonizzare nei propri versi le voci e gli echi di grandi poeti appartenenti alla cultura occidentale con le tradizioni della cultura orientale. Un esempio è la fedeltà di Kim alla tradizione della poesia coreana dei secoli passati. La natura è uno dei temi che ricorre continuamente nei suoi versi. Fiori, alberi, uccelli, pesci, vento, nuvole, pioggia, sole, cieli, altramonto. Una natura che nelle sue manifestazioni si fa metafora dell'esistenza.